Bene, buongiorno a tutti. Oggi siamo qui per presentare alla nostra comunità questi 3 progetti su tematiche interdisciplinari e sostenuti dalla Fondazione Friuli e affidati a 3 colleghi che ne avranno la responsabilità scientifica. Allora, innanzitutto io credo che sia importante ribadire l'essenza della interdisciplinarità come integrazione delle competenze e dei saperi per poter affrontare tematiche che sono di ampio sviluppo e di ampio respiro. Cioè, nella ricerca scientifica, al di là della sempre più ampia diffusione di tematiche molto specialistiche, è emersa l'esigenza di integrare saperi diversi proprio per affrontare tematiche ad ampio raggio e che sono sempre più di interesse non solo per gli aspetti e la conoscenza scientifica, l'avanzamento delle conoscenze scientifiche, ma anche per la società. E nel nostro Ateneo queste molte competenze, essendo un Ateneo generalista, sono presenti che possono essere messe a complemento proprio per affrontare alcune, almeno, di queste tematiche. E ci crediamo a tal punto che queste ed altre saranno la base, il punto fondante anche del nuovo piano strategico che stiamo sviluppando. Oggi i progetti che presenteranno i colleghi sono 3. Nascono da una intesa, una partnership, non vorrei, come sempre dico, considerare la Fondazione Friuli solo un ente finanziatore, con la Fondazione, per appunto, con cui abbiamo condiviso l'idea di destinare una parte del contributo finanziario, il sostegno che viene dato all'università proprio con questa finalità, individuando per quest'anno, se l'esperimento funzionerà, mi auguro potrà continuare anche con altre tematiche, 3 tematiche specifiche che già avevano una loro diciamo primigenia logica e aggregazione, sia pur spontanea, all'interno dell'Ateneo. È importante il fatto che anche queste tematiche sono state scelte per la loro possibilità, capacità di avere anche un impatto non solo sulla società ma anche sul territorio. E le 3 sono nell'ambito della scienza della cultura del cibo, con una declinazione poi particolare, come vedrete, l'invecchiamento attivo, considerando l'active aging, che ormai chiamiamo tutti, considerando gli aspetti della salute personalizzata nell'ambito della fragilità fisica, mentale e sociale delle persone in età avanzata e da ultimo, last but not least, nell'ambito dell'intelligenza artificiale il rapporto, diciamo, fra l'uomo e il robot, la collaborazione fra l'uomo e il robot. Ecco, come vedete sono decisamente tematiche ampie. Ai nostri colleghi è dato poco tempo per illustrarle, ma questo è l'inizio. Naturalmente consideriamo che siano dei seed, dei finanziamenti come un seme da cui ci si augura poi possa germinare naturalmente delle piante piuttosto robuste e solide. Quindi ringrazio la Fondazione Friuli e il dottor Marandini in particolare per la sensibilità dimostrata, i colleghi che hanno accettato, e non è semplice, di gestire questo primo e importante esperimento e naturalmente speriamo che questo sia il viatico anche per tutta l'attività che stiamo programmando di sviluppo strategico dell'Ateneo. Passo la parola.
Allora, grazie e buongiorno. Io vorrei approfittare di questa occasione per fare con voi 3 rapide riflessioni, ma non prima di aver ringraziato il magnifico Rettore e l'Università di Udine per questa iniziativa, che è un'iniziativa che ha un indiscutibile valore applicativo, ma non dimenticherei il valore simbolico e divulgativo che l'essere qui oggi con questi progetti ha. Perché, se posso, magnifico Rettore, io interpreto questa vostra attività di oggi come la dimostrazione della capacità dell'Università di Udine di recepire in pieno le terribili lezioni che ci sta dando questa epidemia. E le 3 riflessioni che voglio fare con voi sono proprio di contestualizzazione di quello che stiamo cercando di fare e di una lettura nell'ottica di quello che ci troviamo ad affrontare. La prima riflessione è legata al fatto che il Covid ha fatto emergere a livello mondiale, non solo a livello territoriale, tutti i nostri limiti, i limiti generali, perché, ahimè, nessuno è stato capace di poter immaginare questa pandemia. Facciamo una grandissima difficoltà nel cercare di contenerla, facciamo ancora più difficoltà nell'immaginare ripartire. E quindi tutto questo ha fatto emergere una grande mancanza di competenze. Questo è il grande limite di fronte al quale ci ha messo questa epidemia. Dall'altra parte, cos'è che ci ha fatto capire ancora? Che considerare il Covid un problema puramente medico è il più grande errore che possiamo fare. E allora, in questa chiave io leggo l'iniziativa vostra di oggi, dell'Università di Udine, perché il segnale che oggi si dà è il segnale che per uscire da questa situazione ci vuole l'alta formazione e una formazione che sia sempre meno settoriale e più multidisciplinare, una formazione che sappia coniugare assieme il mondo dei big data ormai, il mondo delle conoscenze tecnologiche, e devono essere coniugate assieme a quelle che sono le figure universitarie tradizionali. Cioè l'ingegnere tradizionale deve avere delle competenze addizionali che sono multidisciplinari. Per parlare di logistica, che è uno dei problemi che sottendono al Covid, per parlare di tracciabilità, per parlare di organizzazione complessiva, devi avere una visione a 360 gradi di quello che è il contesto se vuoi essere efficace. E io credo che un ruolo importante nel declinare le varie competenze sia anche quello di dare il giusto peso alle scienze sociali, perché sono le scienze sociali che ti danno la possibilità di capire dove stanno andando le evoluzioni e sulla base di quelle evoluzioni dobbiamo intervenire. Seconda riflessione, il Covid ha portato male dappertutto, però è stato un grande acceleratore. Ha accelerato i tempi, ci ha costretto alle tecnologie digitali per almeno 6 mesi tutti. Quindi ci ha portato oltre quella che poteva essere la discussione ideologica, sì o no lo smart working, sì o no l'e-learning. Questo l'abbiamo superato e ci ha dato un altro grande valore aggiunto. Tutti noi abbiamo capito cosa c'è di buono in queste nuove tecnologie e il buono lo dobbiamo portare al futuro e cosa c'è invece di migliorabile o addirittura da abbandonare. Questo significa semplicemente dirci come e dove sta andando il mondo del lavoro. E allora qui vengo all'ultima riflessione alla quale tengo in modo particolare. Tutto quello che ho detto, magnifico Rettore, può essere riassunto nella necessità che l'università debba sentire forte la responsabilità di avere un impatto sempre maggiore sulla nostra comunità. L'università deve diventare il nostro riferimento per quello che è lo sviluppo sostenibile, per quello che è lo sviluppo delle scienze sociali, per quello che è la progettazione delle nuove figure professionali che ci serviranno. E allora io credo che questo spirito, se posso chiudere con un passaggio che mi deriva dalle esperienze precedenti,
Mi piace guardare all'Università di Udine come una grandissima azienda, enorme, perché per noi e per il nostro territorio deve essere come mentalità e come convinzione una grandissima azienda, che però nelle sue corde ha la flessibilità, l'adattabilità, l'attenzione al cliente che hanno le nostre meravigliose piccole aziende friulane. Questa è la carta vincente, questa è la carta per la quale la Fondazione è il vostro primo tifoso e spero anche tra i primi partner di lungo periodo. In bocca al lupo e buon lavoro a tutti. Bene, buongiorno a tutti e a tutte, grazie magnifico Rettore, grazie Presidente Morandini. Io ho il privilegio e l'onore di presentare questo progetto che ha un titolo un po' ironico e che forse per chi ha qualche anno in più ricorderà volutamente un film degli anni '80. Ma volevo anche sottolineare l'acronimo TEAM, che in qualche modo riassume, se vogliamo, un po' la filosofia di questo progetto. Questo progetto, il cui obiettivo dichiarato è proprio quello di voler riunire e integrare intorno ad un tema di ricerca unificante quelle che sono le molteplici e consolidate competenze che l'Università di Udine ha nell'ambito della scienza e cultura del cibo. L'Università di Udine si caratterizza per avere davvero delle numerose competenze in quest'ambito, competenze che in qualche modo si sono riunite, si sono integrate nel dar vita a un corso di studio, per esempio negli anni recenti, che riporta lo stesso titolo, Scienza e Cultura del Cibo. Ma se nell'ambito della formazione queste competenze hanno trovato un'occasione di integrazione, forse nell'ambito della ricerca questo non è ancora avvenuto. E quindi questo è un po', come dire, l'obiettivo che ci siamo posti in quest'ambito e come abbiamo lavorato. Abbiamo istituito un comitato scientifico che ha lavorato per identificare un caso studio e alla luce di questo caso studio abbiamo poi cercato quelle che erano le competenze che ritenevamo utili per raggiungere gli obiettivi di ricerca che ci eravamo posti. Attualmente il progetto coinvolge 25 tra docenti e ricercatori appartenenti a 5 dipartimenti diversi. Vengono coperte l'area umanistica, l'area economico-giuridica, le scienze della vita e l'ingegneria. Da dove siamo partiti? Siamo partiti da una consapevolezza che l'alimento è un qualche cosa indispensabile per garantirci in vita, ma oggi è ben noto che un alimento può essere anche un potente strumento di prevenzione di alcune malattie croniche degenerative gravi, ma un alimento è anche un elemento di identità culturale, è un strumento di comunicazione sociale. Tutto questo però non dobbiamo dimenticare che la produzione di alimenti è anche una delle attività umane più impattanti a livello del pianeta. Bene, tenuto conto di questi aspetti, siamo arrivati a definire il caso studio. Il caso studio, come anticipato dal titolo, è la mela, che noi abbiamo definito prodotto polifunzionale, nel senso che svolge diverse funzioni, è evidentemente un alimento, ma contiene anche delle sostanze di particolare interesse su cui la comunità scientifica oggi è particolarmente focalizzata perché presentano delle interessanti proprietà antinfiammatorie, antiossidanti, antimicrobiche, per cui vi è un certo grado di consapevolezza che queste sostanze possano svolgere un ruolo importante nella prevenzione della salute. Però nello stesso tempo la mela è anche uno strumento di comunicazione sociale, in qualche modo accompagnato alla nostra storia, senza dover scomodare Adamo ed Eva, ma la mela è presente nei miti, nelle leggende, perfino nelle scoperte scientifiche, la famosa mela che cade e Newton che elabora la legge di gravità. La mela è simbolo di una grande città e anche il nome di una grande multinazionale, quindi la ritroviamo in molti contesti. Quali sono gli ambiti in cui andremo a lavorare? Abbiamo identificato 4 work package, il primo sulla comunicazione sociale. Si partirà da un'analisi storico-antropologica dell'uso
alimentare e simbolico della mela, prima a livello locale per poi ampliare la prospettiva. Ma andremo a vedere anche l'uso della mela nella comunicazione pubblicitaria e probabilmente anche nella musica. Ricordo che da questo punto di vista vi è un codice aquileiense a cui si sono ispirati alcuni autori di musica rinascimentale e barocca che, guarda caso, si occupano di mela. Gli altri 3 work package riguardano invece aspetti diversi relativi alla salute, in particolare per quanto riguarda gli aspetti normativi andremo a fare un focus sull'attuale normativa relativa agli alimenti per la salute per poi dopo passare a una riflessione un po' più profonda su una possibile norma relativa agli alimenti funzionali, che ricordo sono quegli alimenti che dimostrano avere provati effetti di prevenzione e di mantenimento in buona salute. Il Work Package 3, estremamente ampio, invece ha l'obiettivo di seguire il destino di alcuni biocomponenti presenti nella mela, in particolare la frazione polifenolica e le pectine, che sono delle fibre, in un percorso digestivo, quindi nel processo digestivo simulato, al fine di vedere poi gli effetti di queste sostanze sul microbiota intestinale e valutarne anche la biodisponibilità a livello di linee cellulari organoidi che vanno a simulare l'organo, l'intestino umano. Le variabili che prenderemo in considerazione saranno le varietà di mele che si traducono in qualche modo in una variazione quantitativa del profilo polifenolico e delle fibre e l'intensità della trasformazione a cui queste mele verranno sottoposte. È probabile sostanzialmente che a seconda che noi mangiamo una mela fresca piuttosto che variamente trasformata, anche gli effetti dei biocomponenti presenti potrebbero essere diversi. L'originalità di questa indagine sta nel fatto che rappresenta un po' una visione sistemica di una filiera alimentare che è una filiera decisamente lunga, nel senso che parte dalla materia prima ma arriva nel corpo umano, e non vi sono molti studi, molti esempi in letteratura di un approccio con queste caratteristiche. Infine il Work Package 4 si occuperà di sostenibilità, di alcuni aspetti di sostenibilità, nel senso che andremo a valutare se è possibile utilizzare i sottoprodotti della lavorazione della mela, anche qui in un'ottica di economia circolare, per verificare la possibilità di ottenere prodotti funzionali ad alto valore aggiunto, e contestualmente andremo a valutare se la propensione del consumatore ad acquistare prodotti con queste caratteristiche. Passando a quelli che sono i risultati che ci attendiamo. Innanzitutto il primo risultato che ci attendiamo è quello che in qualche modo ho anticipato all'inizio del mio intervento, cioè la creazione di un SID, di un primo nucleo di aggregazione su questi temi, con l'auspicio che poi in futuro si possa ampliare di nuove competenze. Trattandosi di un'attività di ricerca, evidentemente contiamo di pubblicare i risultati che abbiamo ottenuto, ma riteniamo anche che i risultati che otterremo potranno essere oggetto di attività di terza missione, nel senso che sicuramente potremmo, immaginare delle attività di trasferimento tecnologico e certamente delle attività di divulgazione della conoscenza, e ci sono già qualche idea su come divulgare i risultati ottenuti a livello di territorio. Non ultimo, però in termini di importanza, l'idea proprio di dar vita a delle attività di formazione interne, innanzitutto per i nostri studenti, per abituarli, come ricollegandomi con quello che diceva il Presidente Morandini, all'idea di una cultura che debba essere necessariamente per il futuro multi e interdisciplinare, e questo vale per i nostri studenti, ma evidentemente vale soprattutto anche per i nostri ricercatori in formazione. Io volevo concludere con un ringraziamento al Comitato Scientifico, a tutti i colleghi che hanno costituito il Comitato Scientifico, che hanno lavorato bene e molto in fretta. Abbiamo iniziato i primi di dicembre, abbiamo concluso la realizzazione del progetto, la stesura del progetto a metà di gennaio. A tutti i colleghi che hanno accettato di far parte di questo team di ricerca, devo dire con molto entusiasmo, e
ringraziamenti speciali alla dottoressa Longi che mi ha aiutato sotto il profilo organizzativo e alla persona del dottor Fabio Fusco dell'area ricerca per un'attività di supporto in quest'ambito. Io con questo ho fin concluso e vi ringrazio. Buongiorno, ringrazio il magnifico Rettore per darmi questa possibilità di presentare da un lato il progetto e dall'altro il gruppo Active Aging in seno al quale è nata l'idea di questo progetto, e naturalmente il Presidente Morandini per l'opportunità di poter calare in mare, diciamo, i remi per far cominciare a navigare questo gruppo in termini progettuali concreti. Il tema, come è stato detto precedentemente, è il tema legato all'invecchiamento attivo ed è il tema della fragilità dei soggetti anziani, visto da un punto di vista multidisciplinare, riguardante non solo la salute, ma anche la gestione delle problematiche connesse agli aspetti fisici, psichici, sociali ed economici della problematica legata all'invecchiamento. Tema che è un tema di grandissima attualità e che è funzione del progressivo aumento dell'aspettativa di vita che ha caratterizzato gli ultimi 100 anni della nostra storia, e che è funzione dei risultati delle scoperte scientifiche in ambito medico, ma in ambito anche tecnologico, sociale e nel miglioramento economico. Il titolo di questo progetto è stato volutamente lasciato in inglese per dare il significato che ha questo progetto per quanto riguarda il gruppo di lavoro, ovvero quello di un'apertura non solo al territorio, ma anche un'apertura internazionale. Il gruppo Active Aging nasce 2 anni fa e un pochettino come è nata l'Università di Udine per volontà popolare. È nata attraverso un'aggregazione di competenze e di interessi da parte dei docenti che lo hanno via via costruito e lo hanno fatto crescere e hanno cominciato a definire quali potessero essere le progettualità di ricerca condivise che potevano mettere in atto sistemi sinergici per migliorare la conoscenza, non solo, ma la relazione con il territorio, ed essere quello che l'Università di Udine ha sempre voluto interpretare, ovvero una risorsa per il territorio e per lo sviluppo in una direzione diretta nell'interazione con il territorio. Il gruppo Active Aging nasce in uno spirito multidisciplinare e comprende diverse discipline del sapere, da quelle mediche, quelle scientifiche, tecnologiche, umanistiche, sociali ed economico-giuridiche, in quello che è un collettore aperto ed integrato di idee, persone, interessi, iniziative ed azioni per la crescita mutua ed integrata dell'Ateneo in relazione con il territorio. E, a nostro avviso, incarna perfettamente quelle che sono le mission fondamentali dell'Accademia, ovvero didattica, ricerca e terza missione, su un tema che è quello dell'invecchiamento che, come già stato puntualizzato dal Presidente, è un tema emergente, è un tema che va affrontato in maniera multidisciplinare a 360 gradi, perché le tematiche che devono essere, che il tema affronta, sono tematiche imbricate e sono tematiche per cui la loro risoluzione richiede oggi un approccio multidisciplinare. L'invecchiamento è una conquista, ma l'aumento dell'aspettativa di vita rappresenta anche, presenta alcuni aspetti di criticità
sia dal punto di vista medico, sia dal punto di vista economico, sia da quello sociale, tecnologico e dal punto di vista umano. Il gruppo Active Aging, se possiamo andare alla prossima, ha, diciamo, attraverso l'approccio che vi ho descritto, come obiettivi tematici 4 macroambiti di attività che focalizzano il tema dell'invecchiamento e lo affrontano da punti di vista diversi. Dal punto di vista della ricerca traslazionale, diagnostica, la clinica e l'assistenza, quindi il punto di vista più medico, diciamo, a quello della prevenzione e benessere, a quello delle infrastrutture e delle tecnologie, a quello che riguarda la ricaduta dell'invecchiamento sul sistema del welfare, quindi sostenibilità, e sugli aspetti che riguardano gli aspetti più umani e sociali in una società che deve necessariamente essere inclusiva. Ne fanno parte del gruppo circa 100 ricercatori di tutti gli 8 dipartimenti dell'Ateneo, che non elenco perché sono riportati qui, a dimostrazione dell'approccio multidisciplinare ed interdisciplinare integrato. Il progetto, nello specifico, affronta il tema della fragilità da vari ambiti, da quello biomedico, quello informatico, quello agroalimentare, il linguistico, l'antropologico, il giuridico e l'economico. E nel progetto sono stati identificati 8 obiettivi affrontati da 8 work packages integrati che vedete elencati e che affrontano varie tematiche connesse con la fragilità e con l'invecchiamento, dalla comprensione dei meccanismi molecolari dell'invecchiamento e lo sviluppo potenziale di strategie di prevenzione mediante lo sviluppo di nuovi farmaci. Questa è una frontiera per la medicina, i cosiddetti farmaci senolitici, fra i quali si annoverano diversi composti derivabili da alimenti vegetali, e quindi c'è una connessione anche diretta con il tema del cibo, ed è legato all'aspetto di comprendere per poter affrontare, per poter curare. Il secondo work package è quello legato agli aspetti più umanistici e sociali, e comprende delle attività educative e ricreative che verranno fatte con il territorio e in relazione fra giovani ed anziani, e che ha come tema anche gli aspetti antropologici dell'invecchiamento. Il terzo work package è quello legato allo sviluppo di nuovi metodi di apprendimento negli anziani, perché studi scientifici dimostrano chiaramente che l'attività di apprendimento è uno dei motori più importanti per consentire un invecchiamento in attività. Il quarto tema è quello del lavoro e dei lavoratori anziani e fragili. Questo è un tema che viene sviluppato prevalentemente in seno al Dipartimento di Scienze Giuridiche e di Scienze Economiche e il Dipartimento di Scienze Umanistiche, ed ha come tema appunto la sostenibilità dal punto di vista previdenziale, dal punto di vista assicurativo e dal punto di vista della ottimizzazione delle condizioni lavorative dei soggetti, dei lavoratori anziani. Il quinto riguarda il Dipartimento prevalentemente di Economia, ma in un'interazione importante con il Dipartimento di Informatica, ed ha come obiettivo quello delle analisi sulle condizioni di vita degli anziani dal punto di vista anche della ricaduta economica e sociale per il sistema. Il sesto e il settimo tema sono temi più legati agli aspetti medici. Il sesto riguarda lo studio di un contesto che è collegato direttamente con l'invecchiamento, che è quello della perdita progressiva di forza muscolare e di tono muscolare, che va sotto il nome di sarcopenia. Il settimo invece riguarda una patologia che affligge
con un'incidenza molto elevata i soggetti femminili, che è il carcinoma dell'endometrio, e lo sviluppo di nuovi metodi di valutazione anche attraverso l'utilizzo di sistemi robotizzati, per cui c'è un forte legame anche con l'ulteriore progetto che verrà presentato dal collega successivamente. E l'ultimo tema è più legato a un aspetto emergente, che è quello dell'intelligenza artificiale e lo sviluppo di nuovi approcci deep learning cosiddetto, di cui sentirete parlare successivamente, legati alla possibilità di monitorare in remoto l'effetto delle cadute negli anziani, direttamente appunto a casa, con sviluppo di sistemi GPS dedicati, non solo ovviamente per lo studio delle cadute, ma per poter sviluppare nuove strategie di prevenzione. Quali sono i risultati? Beh, senz'altro per la natura con cui è stato sviluppato il progetto, una forte ricaduta in ambito territoriale, che sia utile possibilmente anche per i decisori politici. Il tema dell'invecchiamento attivo è un tema che è stato affrontato da una legge regionale, la legge regionale 22 del 2014, che affronta il tema proprio specifico di trovare gli strumenti ideali per affrontare questo, che di fatto sarà una risorsa, e l'altro lato della medaglia è una sfida, una serie di sfide che vengono aperte e che necessariamente la società contemporanea deve affrontare e deve cominciare a pensare di risolvere. Saranno la base per ulteriori progetti e studi di tipo multidisciplinare, possibilmente in ambito europeo. Questa progettualità si collega direttamente con gli obiettivi della nuova programmazione europea in termini di progetti multidisciplinari. La progettazione Horizon Europe ha come tema la salute, e all'interno di questo pillar della salute il tema dell'invecchiamento è uno dei temi fondamentali. Altri risultati riguardano naturalmente anche la definizione di azioni di trasferimento delle conoscenze e public engagement. Questo rientra negli obiettivi della terza missione. Pubblicazioni scientifiche, ovviamente, ci aspettiamo da questo progetto di implementare la conoscenza anche attraverso la realizzazione di nuovi brevetti. E sicuramente un altro risultato, non ultimo, che questo progetto ha come obiettivo è quello di organizzare degli eventi divulgativi durante questo anno di progetto, in modo tale da trasferire le problematiche e le conoscenze ad ora disponibili sul tema dell'invecchiamento dai vari punti di vista alla popolazione. Il calendario dell'attività è rappresentato in questo schema a flusso. Diciamo che il mese di gennaio l'abbiamo trascorso nella definizione degli obiettivi del progetto. Oggi siamo qui per un kick-off meeting e da domani cominciamo le attività, perché domani è previsto il primo evento di divulgazione, di cui sulla prossima slide vi farò vedere. E poi prevediamo praticamente tutto il resto del tempo previsto per lo sviluppo delle attività scientifiche di ricerca e di divulgazione, come ho descritto, e volevo sottolineare anche un aspetto importante, che prevediamo durante l'arco di questo progetto di sviluppare molto l'interazione con le scuole secondarie, integrando gli obiettivi di questo progetto nei rapporti che abbiamo di orientamento e soprattutto di formazione e di aggiornamento degli studenti delle scuole superiori. Credo vadano senz'altro sensibilizzati sul tema specifico. Prevediamo inoltre, al termine ovviamente del progetto, un workshop per la presentazione dei risultati ottenuti. I referenti del progetto fanno parte del comitato scientifico del gruppo Active Aging, sono qui indicati, e abbiamo, come vedete, referenti di progetto per ognuno dei dipartimenti coinvolti, a testimonianza del fatto che tutte le decisioni strategiche vengono sviluppate in maniera multidisciplinare, condivisa, integrata. Ecco,
Penultima slide, l'inizio delle attività vere e proprie è rappresentato da questo seminario internazionale che si terrà domani, che sarà un evento pubblico disponibile sulla piattaforma Teams, organizzato dalla collega Patrizia Quattrocchi del Dipartimento di Scienze Umanistiche e che ha come tema Antropologia medica e l'invecchiamento, esperienze e prospettive di dialogo interdisciplinare. Fra gli speaker, numerosi sono gli speaker internazionali e il tema verrà articolato in maniera interdisciplinare con la partecipazione di colleghi sia dell'area umanistica sia dell'area medica. E vi ringrazio per l'attenzione, ricordando che le attività del gruppo inerenti non solo all'attività del gruppo in senso lato, il gruppo Active Aging in senso lato, ma anche relative al progetto presentato, sono disponibili sul sito uniud.it Active Aging, che è il sito web che abbiamo reso operativo un paio di mesi fa. E vi ringrazio per l'attenzione. Bene, buongiorno a tutti, mi chiamo Agostino Dovier e innanzitutto ringrazio il magnifico Rettore per l'invito, per l'iniziativa, la Fondazione Friuli, in particolare il Presidente, Dottor Morandini, per questa opportunità, e anche i due colleghi che mi hanno preceduto, che tra l'altro hanno anche citato degli aspetti congiunti possibili tra i progetti. Ora, come introduzione un attimo al mio progetto, del cibo direi che abbiamo tutti bisogno, non c'è bisogno di convincere. E dell'invecchiamento anche abbiamo bisogno, perché l'alternativa sarebbe morire, quindi tutto sommato anche su questo è abbastanza inconfutabile. E perché allora abbiamo bisogno dell'AI, dell'intelligenza artificiale e della robotica? Perché in un palazzo così bello come questo, dove ci sono degli affreschi meravigliosi, un lampadario fantastico, abbiamo bisogno dell'AI. Ma in realtà siamo tutti immersi nel mondo dell'AI, siamo in simbiosi ormai, anche qui dentro, anche in questo palazzo. La telecamera che mi sta riprendendo, se io mi sposto probabilmente mi segue, non ho modo di verificarlo, ma è in grado di farlo, perché c'è un algoritmo che simula l'inseguimento e la messa a fuoco continua, ed è un algoritmo di AI che cerca di simulare quello che facciamo noi con gli occhi. Continuamente rimettiamo a fuoco e spostiamo. Quindi è un algoritmo che cerca di simulare una parte di quello che normalmente fa l'uomo, una parte del comportamento umano, ed è quello che di fatto fa l'AI. E dopo questo cosa succede? Succede che l'immagine viene raccolta da un sensore elettronico, è trasformata in digitale, inviata attraverso la rete che può essere fisica con dei cavi elettrici, con dei cavi di tipo ottico o mediante l'etere, e arriva da chi ci sta guardando da casa sua, dal proprio ufficio, viene poi ricostruita. Siamo immersi in questa realtà digitale, questa realtà che ci ha permesso anche la teledidattica, ci ha permesso la comunicazione, ci ha permesso un po' la vita in questi mesi. È cambiato tutto, come diceva prima il dottor Morandini. Abbiamo smesso di chiederci se si può fare il concorso a distanza, dobbiamo vedere le norme amministrative. No, si deve fare, non abbiamo alternativa. Quindi, da un certo punto di vista, siamo immersi nell'AI, nella robotica e ci sono varie componenti, ovviamente, in tutto ciò. Non a caso, nel Piano Nazionale delle Ricerche appena uscito per gli anni 21-27, il punto 4 ha un titolo Digitale Industria Aerospazio, però se vedete quella che viene detta la nuvola di parole, vedete un ripetersi di intelligenza artificiale, ricerca di base, digitale, robotica, space economy, industria 4.0, space economy non è che appaia poi tantissimo, devo dire. Comunque robotica, big data, vedete che questi sono un po' i termini
dei grandi ambiti di ricerca e innovazione. Se entriamo un po' nella parola intelligenza artificiale, grazie, questo lucido è un po' pesante rispetto magari a quello che uno si può attendere in una presentazione di questo tipo, però ho voluto usare questo come linea guida per descrivere le varie parti del progetto. Ci sono delle classificazioni internazionali accettate, in particolare quella dell'ACM, Association for Computing Machinery, che divide l'artificial intelligence in varie sottoaree. Non ci sono tutte, ad esempio machine learning, deep learning, che è stato nominato prima, qui non l'ho messo, ormai quello se ne sente parlare talmente tanto, ma volevo focalizzarmi su questi. Rappresentazione della conoscenza e ragionamento. Knowledge Representation and Reasoning. All'interno ci sono varie tecniche per rappresentare la conoscenza e fare del ragionamento automatico sul calcolatore in presenza. Cosa vuol dire non monotono? In presenza di cambiamenti che accadono. Scopriamo, fino a 3 giorni fa vedevamo che avevamo delle rette di contagio in forte decrescita, adesso abbiamo visto che negli ultimi 3 giorni stanno risalendo, quindi è cambiato qualcosa. Dobbiamo aggiornare il nostro ragionamento, cambiare belief revision. E qui ci sono tecniche come il temporal reasoning, il logic programming, che lavorano proprio in questo contesto, e anche la robotica cognitiva. In questa sottoarea dell'AI. C'è l'area della pianificazione, dello scheduling, che viene anche utilizzato a livello fortemente industriale. Scheduling a singolo agente, ma anche a multi-agent, più persone, più oggetti, più robot. E c'è il robotic planning, che ha questo problema di più robot. Metodi di controllo per l'AI sempre a livello robotico. Robotic planning, computational control theory, motion plot planning. Così come all'interno sempre dell'AI ci sono degli aspetti sulla filosofia della rappresentazione del ragionamento, l'ontologia della conoscenza, che è un qualcosa di cui si occupano scienze cognitive che fanno parte dell'humanities, in qualche modo delle scienze sociali di cui si parlava anche prima. Così come ci sono poi delle problematiche relative al fatto che l'intelligenza artificiale è distribuita, ci sono più robot, più auto, delle auto e dei camion che devono interagire, cooperare. Se noi dobbiamo sollevare un tavolo, chiamiamo un amico, un aiuto, dobbiamo sollevarlo in 2. Anche i robot devono riuscire a ragionare per fare questo. Oltre a questo, sempre qui le ho un po' svincolate, ma insomma abbiamo degli aspetti legali dell'AI. Ad esempio, se noi prima si parlava di robot medici, abbiamo un robot endoscopico che entra nel corpo di una persona, lui è in grado di avere dei dati personali a un livello molto profondo, scusate, e quindi questi dati vanno riservati. C'è tutta una parte della giurisprudenza che si sta occupando di come utilizzare e riservare questi dati personali, così come gli aspetti etici dell'AI. Quando una macchina automatica deve prendere delle decisioni, perché prendere una decisione invece dell'altra? Ci sono anche qui delle nuove linee europee da seguire. C'è anche un altro aspetto collegato all'AI, che è come ci interfacciamo con eventuali robot. Prima parlavamo appunto del progetto del professor Tell sull'invecchiamento attivo. In molti casi in Giappone ormai c'è un robot che aiuta le persone anziane, magari ad esempio una cosa che viene fatta è ricordare di prendere la medicina. Mi arriva il robot anziano e mi dice ricordati che devi prendere la medicina. Probabilmente io gli vorrò dire vai a prendermi la medicina, ma lui dovrebbe capire, anche se io a un certo punto invece di dirgli vai a prendere la medicina, gli dicessi va a chiogli le medicine, o se gli dicessi va a tome la medicina. E in qualche modo, se uso qualche altra lingua che conosco, lui deve capire perché. E quindi abbiamo bisogno anche, in questo caso, di aspetti di input di dati, anche in presenza di rumori domestici, e input audio da comprendere e anche in lingue diverse, quindi c'è anche un aspetto legato al natural language processing. Grazie. A questo punto avviciniamoci al progetto. Prima c'erano dei colori diversi relativi alle varie
specificità che ci sono in Ateneo, comunque l'idea di questo progetto è la creazione di un gruppo interdisciplinare che coinvolge più dipartimenti. Per ora sono coinvolti solo 4. Questo progetto è nato un po' più in corsa degli altri che avevano anche una storia prima, ma insomma però avrà una prosecuzione poi dopo, come una volta, poi ne parliamo. In qualche modo questo gruppo interdisciplinare deve occuparsi di aspetti elettronici, meccanici, robotici, proprio hard, che si trovano nel Dipartimento di Ingegneria, che sono molto importanti perché sono quelli che poi dovremo anche trasferire alle aziende, aspetti fondazionali sia dal punto di vista sociale, filosofico, giuridico, che dal punto di vista poi dei linguaggi per la programmazione dei robot, degli algoritmi, quello che facciamo di solito noi informatici, e aspetti, come dicevo, di acustica, aspetti legali. Ovviamente alcuni di questi aspetti potrebbero essere studiati in assenza di robot. Possiamo metterci lì, ragionare e cercare di simulare il comportamento sociale umano e di applicarlo. Altri no. Una parte della robotica ha bisogno del robot e quindi in questo progetto noi stiamo già per ordinare 2 robot collaborativi, si chiamano Franca e Mica, quelle braccia robotiche che vedete, e una testa Neumann che cerca di riprodurre un po' la capacità di riprodurre i suoni stereofonici all'interno della testa umana, che permettano anche di simulare o di aumentare le capacità di comprensione del parlato che arriva al robot, qualora noi volessimo dargli dei semplici comandi a voce. Ovviamente questi robot saranno a disposizione nei Lab Village, 9 Lab Village di Ateneo, che sono uno spazio comune con le industrie, spazio comune per i nostri studenti, per i nostri ricercatori e con le industrie che ne volessero utilizzare. Quindi sarà un qualcosa di importante e che rimane dopo la fine del progetto, perché non li affittiamo questi, li compriamo e rimangono dell'Ateneo. Speriamo di non romperli subito, insomma, però staremo attenti. Grazie. I referenti, ci sono molte persone dietro, non le ho contate. Comunque i referenti sono molti. Al DMIF ci sono tantissimi laboratori che hanno a che fare con l'intelligenza artificiale, che ne affrontano varie parti, quindi quasi tutto il Dipartimento è potenzialmente interessato, alcuni l'hanno già espresso in modo esplicito. Una situazione analoga al Dipartimento di Ingegneria Politecnico di Ingegneria e Architettura, in cui appunto è referente il professor Gasparetto, ma ci sono molti altri docenti e ricercatori che si occupano di aspetti di robotica, automazione industriale. Al Dipartimento di Scienze Giuridiche abbiamo il professor Costantini, che già si occupa di aspetti legati all'etica e alla protezione dei dati dell'intelligenza artificiale. Al DIU il professor Luca Taddio, che è anche un'anima dei Master in Digital Humanities, che sta cercando di collegare un po' gli aspetti un po' più filosofici del ragionamento automatico con gli aspetti un po' più informatici, di cui ci occupiamo appunto noi al DMIF, in particolare nell'area dell'intelligenza artificiale. Abbiamo da quest'anno una laurea con Klagenfurt in Artificial Intelligence e Cyber Security, e sta per partire il dottorato di ricerca in informatica e intelligenza artificiale, quindi in qualche modo siamo un po' i referenti a livello di Ateneo su questo. Con questo io volevo soltanto mostrarvi. Qui ripeto quello che è stato già detto, il progetto annuale ha più o meno questa struttura. Adesso c'è stato il kick-off meeting, acquistiamo i robot, presto nel giro di un paio di settimane faremo un primo workshop di quelli che si sono mostrati interessati per primi, ma noi siamo aperti, le porte sono aperte a chiunque voglia collaborare in quest'area. Già a luglio si pensava di fare un workshop un po' più pubblico, anche divulgativo, sicuramente a fine anno, uno più serio. Nel frattempo magari inviamo dei lavori a convegni e riviste, eccetera, però come dicevo, una volta che i robot sono lì, il grosso, diciamo, della spesa è stato fatto, quindi questo progetto continuerà
in ogni caso alla fine dell'anno, e uno degli obiettivi un po' più visibili è il convegno nazionale di intelligenza artificiale a Iperia, che avverrà a Udine, ci sarà tenuto a Udine nel 2022, e quindi potrebbe essere anche un posto dove presentare eventualmente anche un lavoro veramente interdipartimentale dell'Ateneo di Udine. Con questo ho chiuso. Grazie. Bene, allora intanto ringrazio i colleghi per aver illustrato a così breve tempo questi progetti, che sono sicuramente ambiziosi, ma come vedete già hanno espresso chiaramente l'essenza della interdisciplinarietà e come noi la vorremmo intendere. Mi auguro che questo sia anche di stimolo per tutti noi, naturalmente. Ringrazio anche la Fondazione Friuli, in particolare il dottor Morandini, non solo per, come si diceva, il sostegno, ma per la continua scambio di opinioni, idee, stimoli, partnership, come si direbbe, anche per quello che ci ha detto stamattina. Quindi kick off, speriamo che la palla vada in rete, nella rete giusta possibilmente, gli autogol non ci piacciono, ma siamo piuttosto fiduciosi. Grazie naturalmente a tutti quelli che hanno seguito anche questo primo evento, con anche l'incoraggiamento, la sollecitazione a contattare i nostri colleghi anche per avere un ulteriore scambio di idee, approfondimenti anche su quanto stanno facendo e anche per elaborare proposte successive sulle tematiche che abbiamo già cominciato a lanciare in Ateneo, sono in discussione nei dipartimenti. Bene, ringrazio tutti e alla prossima.